Ciao a tutti ragazzi e ragazze, io sono Canobo, siete il team Elfantino, ci siamo in questo nuovo video Era da tipo 3 o 4 giorni che mi facevano Balla sola con le amiche, ma quando passo sorride Le chiedo cosa vuol da bere, mentre mi bevo ciò che dice Mi piace molto perché è... E bevo un altro Cuba Libre, perdono la connessione Sto come un meteorite, verso la collisione Ripensa che di Barbiccio ho tutta la collezione Che voglio solamente scartare la confezione Se mi vieni a cercare, solo d'estate non vale Se non mi riprendo, non te ne spondo, non richiamare Se ti dico che arrivo, quando non arrivo, non ti arrabbiare Colpa del vino e colpa del mare Sto come un meteorite, 0, 4, 4 Le bilette amiche non sono sincera, ti han detto che io faccio cartini in quartiere Poi come sei costante Ti giuro che sono un cattivo ragazzo per vena Allora, con un'altra, con un'altra, con un'altra, con un'altra E guarda lo schermo mentre il cervello mi frizza Tu metti il cuore solo su Instagram e Twitter E spezi il mio cuore e vai mille pizza Mi vieni a cercare, solo l'estate non vale Se non mi riprendo, non te ne spondo, non richiamare Se vengo, io arrivo, poi non arrivo Non ti arrabbiare, colpa del vino e colpa del mare Sto come un mare Lasciati andare un po' Sodi almeno stasera Ok, con la terza posa Che ne vale la pena Ballastoreghetto Sotto la luna piena Anche se facciamo male Tanto d'estate non vale Sotto la luna piena Sotto la luna piena Sotto la luna piena Se mi vieni a cercare Mi rossa non importa Baby, balliamo insieme come un maggio intravoto Se la nostra storia mi fa cucciare una vodka Che male c'è Se mi vieni a cercare Solo l'estate non vale Se non mi riprendo, non te ne spondo, non richiamare Se ti dico che arrivo, poi non arrivo Non ti arrabbiare, colpa del vino e colpa del mare L'estate non vale Ok, passiamo alla prossima Come canna, insomma, le preferite del mese ce ne sono ben un bel po' Allora, abbiamo Un attimino Carica Ok, abbiamo queste console qua Che è quella di Alvar Soler La cintura E poi, passiamo alla prossima Vabbè, le prossime sono Italiana di J-AX e FedEx Da 0 a 100 E Amore Capogliere di Giussi Ferreri E quella era da 0 a 100 di Baby K Ok, passiamo alla prossima Come scarpi Stavo dicendo, scusate Come scarpi preferite del mese Le Avias Che sono queste qui Tutte lucicose Invece, come profumo C'è questo qui Che è di Pink Rose Che ha una fragranza veramente dolce E Veramente Mi interessa L'ho pagato 9 euro L'ultima cosa Almeno Cioè, fondamentale per me Cioè, veramente Io senza queste Il terreno Si spacca Le Cover Questa qui Ho usato nel mese di luglio Cioè, quasi tutti i giorni Col Pep Socket Ed è opaca E mi piace Tantissimo Infatti ha i bordi Anche un po' grigi E poi Oh, questa qui nera Veramente per la sera La usavo sempre E poi Anche questa qui Che l'ho decorata io E mi piace un sacco Solo che qua Si sono staccati Piers E ragazzi Vi vedo oggi Sicuramente qua Se il video vi è piaciuto Lasciate un like E come sempre Commentate E niente Noi ci vediamo domani Che tanti giorni Che avranno con un nuovo video E iscrivetevi Così E attivate il campanello Così il 99% Vi dovrà La notifica Ciao Ciao